Oh, cosa vedo nei miei occhi? Papà, papà! Indovina cosa abbiamo fatto io e George? Fatemi riflettere. Avete guardato la televisione? No, non è questo, papà! Avete appena fatto un bagno? No, non è questo! Ho capito! Vi siete divertiti a saltare nelle pozzanghere di fango? Sì, sì, papà! Ci siamo divertiti a saltare nelle pozzanghere! Oh, oh, oh! E avete combinato un disastro! State tranquilli, è solo un po' di fango. Dobbiamo pulirlo in fretta prima che la mamma se ne accorga. Papà, senti! Dopo che avremo pulito tutto, venite a giocare anche tu e la mamma fuori con noi? Certo! Possiamo giocare insieme in giardino. Peppa e George indossano le galosce. Mamma e papà indossano le galosce. Peppa ama saltare su e giù nelle pozzanghere di fango. Tutti amano saltare su e giù nelle pozzanghere. Oh, papà Pig! Guarda che disastro hai combinato! Sta tranquilla, è solo fango! Peppa Pig! Peppa Pig! Peppa Pig! Peppa Pig!